Il caffè Per un lavoro pulito Sono centomila euro Faccio sparire anche il corpo Guarda che si capisce Che sei sola Non fare come me Che quando mi volevo non li scartavo tutti Voleva sempre in giro vestito così la sera Sì, una specie di smoking Ma che ci fai qua? Ma che è venuto per farla arrabbiare? Non ho bisogno di una reggia Che se restassi Che sono queste lettere? Pantarei, significa tutto passa Io se mi faccio un tatuaggio ci scrivo niente passa Radio Italia Radio Ufficiale Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti